Sì, è pronto. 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 Sì. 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 negativo, io lo puoi dire tu? Sì, va bene. Ok? Dai, Isaac! As when you get even dear The only thing different The only thing new I've got these in the... Te l'ho visto, copriti, copriti Sei un bozzacco, sei un bo, devi imparare, sei morto She's got you Cri un corno! Dovrebbe essere arrivato Cosa? L'esito del tampone Sì è arrivato, va Vai in camera tua! Sono davanti a noi, Isaac Stai basso Ti ho detto che devi stare in camera, Zac Ho sentito la mamma Vai in camera, Zac Solo perché Francesca non ti caga devi prendere Non parlare di pro! Ah, sì? E quando mai hai venuto qui in casa? Vai in camera Ah, sì? E perché non mi hai portato qua? Non parlare di pro! Ma che vuoi fare? Inizio a pensare che tutta questa storia si è inventata Vai in camera Vai in camera, Zac Vai in camera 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 Fai Cámara! Fai Cámara! Motivo a posto per non farti neanche sentire Ti ti ho capito Ciao Chris, sono Fra e ti devo dire una cosa Cosa? Ti voglio bene, non l'hai mica capito Ti voglio bene, lascia stare il vestito Ti voglio bene, non cambiare discorso dai non scherzare Ti voglio bene, non capisci niente Ti voglio bene, non è un accidente Ti voglio bene, nonostante tutto Ti voglio Ti voglio bene, oh ti voglio bene Ti voglio bene, oh ti voglio bene Ti voglio bene